nominativo singolare pedagogus pedagogus servus grecus erat il precettore era uno schiavo greco genitivo singolare pedagogi pedagogi disciplina aspera erat la disciplina del precettore era severa dativo singolare pedagogo pueri romani pedagogo parebant i bambini romani obbedivano al precettore accusativo singolare pedagogum pueri romani non semper pedagogum amabant i bambini romani non sempre amavano il precettore vocativo singolare pedagoge pedagoge pueros noli pulsare o precettore non picchiare i bambini ablativo singolare pedagogo pueri cum pedagogo litteras discebant i bambini imparavano le lettere con il precettore nominativo plurale pedagogi pedagogi servi greci erat i precettori erano schiavi greci genitivo dativo plurale pedagogum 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 disciplina aspera erat la disciplina dei precettori era severa dativo plurale pedagogis pueri romani pedagogis parebant i bambini romani obbedivano ai precettori accusativo plurale pedagogus pueri romani non semper pedagogos amabant i bambini romani non sempre amavano i precettori vocativo plurale pedagogi pedagogi pueros nolite pulsare o precettori non picchiate i bambini ablativo plurale pedagogi pueri cum pedagogis litteras discebant i bambini imparavano le lettere con i precettori nominativo pedagogus il precettore genitivo pedagogi del precettore dativo pedagogo al precettore accusativo pedagogum il precettore complemento oggetto vocativo pedagogi o precettore ablativo pedagogo con il precettore a causa del precettore vari complementi indiretti plurale nominativo pedagogi i precettori genitivo pedagogorum dei precettori dativo pedagogis ai precettori accusativo pedagogo i precettori complemento oggetto vocativo pedagogi o precettori ablativo pedagogis con i precettori a causa dei precettori vari complementi indiretti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti